cosa hai combinato lì joyce? mamma mamma, bisogna fare i bravi eh sono sicuri di da mangiare il vecchio? sembra un po' stagna quest'acqua, se gliela cambiamo joyce ha arrabbiato, sta molto faiato, se comì tutte le planti, non lo se, sta qui, cerrato, non lo se, io non lo abro perché non se se è buono frio o no, sta un po' faiato, tornate a casa Oscar, Juan, sto sperando per voi